Salve a tutti ragazzi e benvenuti da Sivio in questo nuovo video di OnFront Bene, continuiamo dal casino dell'ultima puntata, vediamo che succede Mamma mia Oh, MP, eh, boh, c'ha poi che c'è chinata Il Goliath è di nuovo in funzione Eh, cazzo, si è messo davanti, però, insomma, sì Eh, ciao, mi scusi tanto, lei, mi si è moruto un altro Eh, ma poi, mi ha tirato una leppa da panico Ma è possibile che muoio sempre io? Mi incastro Allora, carichiamo Allora, cosa devo fare io? Oh, non lo so, io intanto ammazzo qualcuno Facciamo così, va, che è meglio Ecco qua, oh, poverino A destra del cartello Ah, eccolo Ok Ho tirato fuori, ho tirato fuori Bene, bene Quindi devo solo stare attento al tetto Che resta fanno loro, dai Andiamo un po' Oh, la miseria Sceltati d'are da panico E roll Andiamo un po', andiamo un po' giù Ci pensano loro Perché io non è che ho tanti proiettili, eh Non è che posso tanto spaziare qui E quindi bisogna che faccia un po' quello che mi dicono loro Alla destra del cartello Razzi e MP Pum Ok Ok Avanti dove? Il Goliath è di nuovo in funzione Ok, tu sei qua Che stai venendo verso di me Usa il Goliath per abbattere l'anvi davanti al negozio L'anvi davanti al negozio Allora, vediamo un po' Eccolo qui Vai Dai che mi stanno massacrando Muoviti, Goliath Goliath Ti devi dare una mossa però, eh Ecco Ok Adesso Stanno ripiegando Spingiamo avanti Oh Che bella cosa Seguiamo il Goliath Bellissimo Eccomi qua, scusate Allora, andiamo pure Andiamo, andiamo Dammi qualche poiettellino Non va che Perché è meglio Che gli ho pochi pochi Dove vanno questi poiettini Mi muovono l'elicatero Il Goliath non vorrà a lungo contro quello Abbattilo Non possiamo perdere il Goliath Eh sì, ma dammi un secondo Come l'abbatto Usa il Goliath e abbatti quel l'uccellaccio Ok Oh, ma cazzo Io ho sparato Mi ho massacrato Non si fa così Eh che cavolo Dai, su, forza Space là Il Goliath non morerà a lungo contro quello Abbattilo Non possiamo perdere il Goliath Adesso che ci sono qua Aspetta che vieni fuori Vai Usa il Goliath E abbatti quel l'uccellaccio Sto provando Eh che cazzo Mi prende prima che riesco a farcela Eh È questione di un secondo Eh, ce la faccio Promesso È facile, lo so Ma avete pazienza Quasi coincitate Abbattilo Non possiamo perdere il Goliath Sì, sì, adesso lo abbatto Appena vieni qua Usa il Goliath e abbatti quel l'uccellaccio Quel l'uccellaccio Ok, vai Perfetto Vedete che è da facile Sto accadendo Via di qua Andiamo, andiamo Cori, corri Ci identiche Facci coincitate Stiamo tenendo il parcheggio Ok E io cosa dovrei fare Mi dite cosa devo fare Quella torre Quella torre? Quella torre, scusate La torre è qui, ok Eccolo qui Preso Fatto Eeeh Vai Perfetto Oh Bello, bello Scene contento Aspetta un attimo Che sto morendo qua Porca vacca Aspetta un secondo Va Allora Vediamo adesso Oh cazzo Stavo cercando Di capire Dove devo prendere Qua Ok Questo No, non l'ho preso Eh, lo so Bisogna avere pazienza Ok Questo preso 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 E questo qua Basta far così Ok Ok, vai Porca vacca Adesso faccio fuoco su di lui Perché E adesso ci penso Anche il corazzato Ok, fatto Oh Vero? Stavo con i fiocchi Stavo ritiegando Detta così E' uscita proprio male Eh L'ha detta proprio male Questo Entro dentro di te Dietro di te Non è proprio bella Vabbè Comunque andiamo Ma se mi facesse passare Io ci andrei anche Eh, non è che sono noioso Ah, ma prima la signorina Signorina c'è un bel culo Però sempre tre maroni Qui sta, eh Eh, che cavolo Ok L'abbiamo fatta Alleluia Oh Quanti morti ci siamo lasciati E parecchi Conoscevano i rischi No Nessuno merita di morire così Dove hai preso quella merda? Eh L'ho rubato dai coreani Volevano usarlo in caso di rivolte Non doveva andare in questo modo Bene Dobbiamo marcare quelle autobotti Tutti pronti? Sì Ok Tutto chiaro E pc più avanti Non ci hanno visti Camminiamo piano E li prenderemo di sorpresa Ok Aspettate che mi rilascio un attico Eh Eccomi qua Adesso mi sono rilassato È appena passato un elicottero Volava basso Sarà su di voi tra poco Alla radio dicono che ne arrivano altri Ok Io cosa devo fare? Mi dici qualcosa? Devo ammazzarli Non devo ammazzarli Non lo so Non mi dicono mai un cazzo qua Ecco Eh ma c'è Ce ne sono tanti Io se inizio a sparare Qui mi massacro Lo sapete? Vediamo se questo mi dà un po' di Di speranza Questo è un fucile a pompa Eh di purtroppo non ho Non ho munizioni Ragazzi mi tocca far così Lo so che è brutta ma Preferivo fucile da secchino ma Se non si può non si può Allora Dato un attico Andiamo Si dai qualcosa fa Non è male male Non è proprio una schifezza Non è quel fucile a pompa Che hanno 10 metri di raggio Questo se ne ha un po' di Ovviamente se mi stanno tra i coglioni Eh non ho preso neanche un cazzo Vabbè Andiamo un po' più avanti Va che è meglio Ok Al massimo c'ho questo eh Vediamo un po' la gente che c'è Perché io devo anche cercarla A differenza di loro Che sanno benissimo dove sono Allora prendiamo questo Porca vacca Me l'ha preso in faccia Eh vabbè ragazzi Che devo dirvi Pagine Tutorando Conoscevano i rischi No Nessuno merita di morire così Dove hai preso quella merda? L'ho rubato dai coreani Si Volevano usarlo in caso di rivolte Ah per il giornale Non doveva andare in questo modo Bene Dobbiamo ammarcare quelle autobotti Tutti pronti? Si Si Ok Allora io inizierei Ammazzando già la gente Eh però Andiamo piano E li prenderemo di sorpresa Ok Ok Perfetto Ne ho ammazzati diversi Ne ho ammazzati diversi Sono contentissimo Non ti piacciamo prendere dalla fretta Dalla fretta Dicevo Ok Spacca vacca Eh lo so ragazzi È così Dovete fare Ecco Eccoci E si spostano sempre Ok Se adesso si fermano Cioè non è che devono prendere la Cioè La statuina Però insomma Così È anche il ballo di San Vito Ogni volta Allora Vediamo un po' Se ne vedo qualcuno Qualcuno lo vedo Accidenti Che tirano delle sivelle Della miserica Segui Eh io ci andrei Oh Ovviamente adesso Si è messo lui da mano Eh Piano piano Ce la faccio Dai Fa pochi colpi Lo so Alzati Ecco Questo è andato Eh Piano piano faccio anche là Ho trovato Si alzeranno Attenzione con quei barelli Non vogliamo bruciare tutto Con noi ancora dentro Ok Due li ho fatti fuori Un altro l'ho fatto fuori Li ho fatti fuori un bel po' Accidenti Ok Sì Sì E' rimasto uno Vieni fuori la testa Wè Ciao La testa Ah c'è ne qui di uno Accidenti Eccolo qua Perfetto Porca vacca Mi ha tirato uno boll Non mi sono mica accorto io Ecco qua Forse era meglio l'altro Dai 28 Che tristezza Allora ci siamo Ci siamo Perché ormai ne sono rimasti pochi Aspetta a prendere un colpo Ci sono rimasti pochi pochi Dai dai Ok preso Cazzo ma questi sparano Ma questo è uno dei miei Scusate È uno dei miei Ok Altri Ce la facciamo Ce la facciamo Oddio È un attico Adesso arrivo ch'io Tutti Spacco il culo Mi stiamo spaccando il culo A me veramente Porca vacca Dai dai su So che darei per un RPG Adesso Facerebbe anche me Mi arrivano altri dal tetto Porca vacca Per pochissimo Ok è andata Chi è Ha fatto prendere un colpo Mi arrivano tanti Aspetta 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 un attico Va Porca miseria Mamma mia Allora Oh L'ho visto adesso Dov'era Sì ma porca vacca Mi vedi benissimo eh Ok Fatto Poi Altri Quanti cavolo sono Come mai loro ci vedono benissimo Io non vedo mai in casso No è per capire Lo sapete Mamma mia La signorina Che cavolo Dai che semmai ce l'abbiamo faccionata È vicino il check point Finisci una Vediamo un po' Oh salve Non mi moriva Cioè Mi passa attraverso i proiettili Ma com'è là Si fa così Oh cavoli Ragazzi Ci sono parecchi rinforzi a piccina Arrivo qui fuori Perfetto Ci serve tempo Oppere Chiedi lontano da noi Il più a lungo possibile Ok Altri Non è che ce la stiamo faccionando Guardo eh Perché Figoli di merda Sempre Al limite Com'è Ok C'è qualcuno qui Ovviamente Non vedo un cazzo Lui ci vedono benissimo Mi sembra ovvio Ok Questa è andata Altri Pensi una Sì sì c'è Non so dove Ma c'è Oh salve Ok Aspetta Aspetta Oh cazzo Meno malo Che ci ha pesciato lei Meno male ha fatto qualcosa Oh salve Scusi Vieta persona Non è che ha fatto qualcosa Che lei Perché sennò qui Era un cazzo di casino Ok Aspetta Ma li ho presi Dai È stato bravo anch'io Connor Servi aiuto Ci stanno rompendo il culo Qui fuori Beh adesso Rompendo il culo No Però ci ho messo Aspetta O muori Se non hai notizie utili Chiedi in silenzio radio Ok Stiamo ammassando tutti Piano piano Dai Date un po' meglio Sta manche Sta trance Mi ha fatto prendere un colpo Ma quanti sono Per capirci No perché Non è che vorrei essere Uno scassamaroni Però ci sono Meno parecchi Eh Eh Ok Ho voluto male anche lui C'è un'ansia ragazzi Un'angoscia Perché qui Non so quanta gente Ci possa essere E dove possa essere Ok Dovrebbe essere Quasi finiti Dai Ok Andata Poi Altri Sicuramente sì Però non li vedo Che angoscia Che angoscia Che angoscia Non è che mi arrivano le spalle La paura è quella Che mi arrivano le spalle E mi fanno un bel culetto Insomma sì Non è che ci fa Una cosa positiva Eh ma insomma Quasi dove Io sto seguendo Segui Segui Ah ecco Ovviamente io ho sbellato strada Ci vediamo sopra la rampa Sì Un'antico show Lo va Eccolo qui A meno loro Ho fatto qualcosa Sì ha fatto un cazzo Ho fatto Vaffanculo Ero convinto Che avessero fatto qualcosa Eh ma porca vacca Eppure ho sparato anche Ma la miseria Non vogliamo bruciare tutto Con noi ancora Eh ok Vabbè ci vediamo fra poco dai Eccoci qua ragazzi Ce l'ho fatta Scusate il film Ma non so mai cosa mi aspetti Di sto gioco Sempre molto frenetico Bene Il deposito veicoli È dall'altra parte della porta Creeremo un diversivo Devi marcare una delle autobotti Prima che esca dal parcheggio Marcare? Non possiamo sbagliarli Via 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 Merda Connor Gli autocarri sono già in marcia Mai niente che sia facile Muovi il culo Jacobs Cosa devo fare io? Muoviti Puoi far di strada Da destra verso il basso Gli altri dispositivi Facciamo Qui siamo a posto Agli autocarri Eeeh Quindi insomma Non è che devo fare qualcosa Devo proprio ammazzarli tutti Il secondo autocarro a parte Non puoi ammazzare Tutti i norcoreani L'ultimo autocarro a parte Lasciali a noi E pezza agli autocarri Ok ho capito Almeno mi hai detto qualcosa Scusate Non volevo essere Estruso Ma Eh questo ci mi sento di caricare Se non marchiamo il convoglio La missione è andata Ho capito Ho capito Però Non mi mettere così tanta ansia Perché io dopo sto malo Eh Ok E qui come si passa? Ah non mi fa passare Perché c'è Ovviamente C'è il Il bustigamento Il deposito veicoli È dall'altra parte della porta Creeremo un diversivo Devi marcare una delle autobotti Prima che esca dal parcheggio Non possiamo sbagliare Via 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 Merda Connor Gli autocarri sono già in marcia Io vado di corsa eh Niente che sia facile Muovi il culo Jacobs Rilassati Mamma mia Muoviti Puoi farti strada Da destra verso il basso Ok Ok Miseria Ok Ho capito Tutto chiaro Stranamente eh Però Oh sono sicuro vivo Te lo so carico Va che Se non raggiungi l'autocarro Ne resta uno Eh Eh Accidenti Dai Ecco Ok fatto Ce l'hai fatta Radio faro piazzato Segnale forte e chiaro Perfettico Bel lavoro Dacci un secondo Ci vediamo laggiù Mamma mia Che fatica Che fatica Facciamo pulizia Eh Devo farla io Ma perché Guarda che insomma Ci è mai scelto bene eh Ci vediamo all'uscita dietro Oh che bella cosa Dai L'hanno passati delle quattro In una botta sciola Perciare le spalle Per quello Dai Ok E' rilasciata Stiamo tornando dal negozio Tenete duro finchè non arriviamo Ce l'abbiamo un piano di fuga Penserò a qualcosa Andiamo Andiamo un po' Oh nuovo obiettivo Sono caccato in mano Porca vacca ma Lo gioco E' veramente frenetico eh Cioè non ti dà un attimo Di riposo Una missione un po' tranquilla No eh Ok Sono abituato io Spete Eccoci qua Io li sto prendendo Non volevo essere Scherzi a marroni Però Ma la miseria Che esplosione da panico Esci eh E' un po' macabro Oh ma tu sei Ma miseria Era molto esplosivo Tipo Eh Insomma Mamma mia Sta Sta tipa è meglio Di Rambo Eh Insomma Dobbiamo uscire da qui Andiamo davanti al negozio Dimmi dove E come e quando Eh io Oh Shalve Ok Forza Meglio una pallottola Che bruciare i vivi Dici Oh mi dispiace Andiamo spediti Andiamo spediti Spediti per posta Prietaria Ci vedi Ti spetti un attico Mi sono ingrabburiato Voi fate qualcosa Vero Mi aiutate Eccoci qua Di qua Forza Di qua forza Porca vacca Arrivo arrivo Rilassata Sa voglia E qui c'è una terra Questi qua Danno una mosca Genimo Siete Delle cose Che cazzo è Eh Per casotto insomma Eccoci qua Di qua Sul tetto Per le scale D'emergenza Ok Ci sarà qualcosa Noi scorsi episodi Mi sono accorto Di aver lasciato Uno di questi Ecco Ecco qua Almeno così D'ecco Cugina Leggiamo Ok Forza Al tetto Sì Sì Rilassata Accidenti Ecco qui Siamo al tetto O siamo arrivati Al tetto Adesso dovranno fare Qualcosa loro Perché insomma Sì Vero Eh Sì Non posso continuare Se mi sentite Abbiamo due mezzi Da trasporto E stiamo per andarcene Ci vediamo al parcheggio Ripeto Stiamo per andarcene Sentito Ci siamo quasi Basta tenere duro Topper Prepara tutto Ce l'abbiamo quasi fatta Ricevuto Qui è tutto pronto Oh Perfetto Ah C'è un bel casino Lo sapete Sono i nostri Vero Dite che sono i nostri Dite qualcosa Ok Ecco gli autocarri Coprici Spara quei coreani Del cazzo Ok Direi che ci fermiamo qua Se non faccio un video Lunghissimo E ragazzi come al solito Vi invito A lasciare anche un commento Se mi piace alla serie E di farmi sapere Cosa ne pensate E per adesso Vi vediamo sotto la cima Ciao ciao